Il basso tuba, l'eufogno, per festeggiare questo fatto, l'Inda ha composto un testo, un testo, si chiama, le tuba n'est pas, sarebbe la tuba non è, il testo in francese, ma mi piace tantissimo. Adesso noi sogniamo in due, il tuba n'est pas. Il tuba, il tuba, il tuba. Ora, Perchè, l'escolti, il tuba, il tuba, il tuba, il tuba, lognario il gebio. Sì, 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 sì. Sì, il souffle... ... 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 Si Au chant du Rosignan, la grenouille croasse. Grazie a tutti. Grazie.